Salve cari e benvenuti in questo nuovo video Sì, abbiamo Messi Sì, abbiamo anche Harry Maguire Però noi dobbiamo segnare con il Connie Senza il Connie non si batte il record Riusciremo? Non riusciremo? Sono scettico, andiamo in game Vai bellissima questa Il Luccone! Che tiro incredibile il Luccone Messi dalla bandierina Il Polpo! Mamma mia l'avevo visto Messi di nuovo, il Polpo! Luccone! Incazzatissimo oggi il Luccone Mi piace come è partito, mi piace Lucca Attenzione il Luccone, però al centro non c'è nessuno Ci dovrebbe essere lui Mette in mezzo Luccone E là! Il Blancone Anche da infortunato Da infortunato il Blancone Lict Oddio, l'ho vato Non lovate! Ancora il Drago! Che cazzo ha parato il Drago Madonna mia! Spacca! Viste con il... Attacca la testa quel cazzo Il Coni Il Coni Blanc Che cazzo il passaggio era? Madonna che gamba tesissima il Coni Luca! Però il Coni ha fatto l'assist Ha fatto con Luca, va bene Sono contento Però ha fatto l'assist il Coni Poi ci sono sti passaggi Che mi fanno veramente bestemmiare Luccone! Bravo Luccone! Madonna per Messi! Guardalo! Messi! Per Pululu! Hanno fatto pace! Hanno fatto pace! Messi e Pululu Che nella live scorsa Non si riuscivano a coordinare In questa partita Hanno fatto pace! I cross di Safari Non non possiamo dire niente Hori! Però di qua ci abbiamo Pululu Che non è da meno Perché Safari a tener palla Pululu! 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 Napoleone! Ma che cazzo è Napoleone? Farà qualcosa? Ma non lo so No Lu! Dai con i lingui Sporca puttana! Volevo tirare con Luca Ma devi fare gol te! Come cazzo hai fatto A sbagliare da 3 centimetri? Hori! Attenzione! Hori! Coni sei uno stronzo Vai al centro! Vabbè te la do io E invece no! La do a Blanco Che con la rovesciata Fa gol! Vaffanculo! Alex parla Tattapato a Topulos Luca! Il Coni! Il Coni! Il Coni! Vaffanculo! Eccolo qua! Niente Se è buggato Se rimarrà buggato Fino alla fine Coni Lingus! Dobbiamo segnare con il Coni Vado a andare al centro Guardalo! Cazzetissimo Cazzetissimo Fa gol adesso Fa gol! E arriva il tuo Coni Che tiro Il trascinatore della squadra Parli del diavolo E prende la traversa Il diavolo Devo tirare con il Coni Eh beh sì eh Adesso sbaglia Coni te prego Nooo! Guarda No eh No Non so se è lui Aspetta Aspetta Devo perdere la partita Devo arrendermi Devo perdere la partita Adesso la 24 Ce l'ha blanco Orca puttana No! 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 Non è possibile! No! No! Non è possibile! Non è possibile! Non è possibile! Puttana! No! L'ho anche detto! Veramente! L'ho anche detto! No! Ma quella Questa è una palla Che gira! Guarda! Talmente potente Il tiro Che la palla Continuava a girare 6 gol In 26 partite Non segna neanche Così tanto Doverall Gli daranno Anche se arrivi Il Tlandi Champions Gli danno Pochissimi più Possibilità per Messi Attenzione! Questo ha detto Il commentatore Stavolta Tiriamo A destra Sì però Porca puttana La tiro a sinistra Me la pari La tiro a destra Me la pari Per chi cazzo era? Un rigore E per forza Quegli anni Fagioli Questo è il regalo Che ci ha fatto lui A noi Sì faccio il pallonetto Questo è il regalo No Stavo facendo quasi Con l'altra cosa Questo è il regalo Il regalo del faggio Ti prego Un puttano Minchia coni Fai schifo Però eh Ma dai rigori Oggi Sei inguardabile Ma quanti ne ha tirati? Tre Tre rigori E tutti e tre Gli ha parati Ah Ok Ehm È la finale Di coppa Ma non era per lui Ma prendila Tu madre Luca maledetto Eh Momo sarà domani Lo prendo Sì Wabu Il cazzigol Messi Messi Ancora Messi Ancora Messi Ancora Messi Ancora Messi Ancora Messi È il capitano Il siumico Luca Guarda come cazzo Stiamo giocando Guarda che cosa Ma da quando Luca fa Dei tiri Del genere Koke Ma c'ha 79 anni Koke Ho preso gol Da Koke Che c'ha 79 anni Assezione Pululu Rubo un pallone Incredibile Il polpo È Incredibile Arriva anche Il capitano Adesso Il nostro capitano Proprio lui Peppino Giampiero Ugor Non so come si chiama Conilingus E E si appresta Ad alzare La coppa Eccolo qui Il coni Alza la coppa Siamo di nuovo In Europa Cari Due partite di coppa Back to back Guarda cosa Loro però Sono tutti stanchi Ma vaffanculo Tener d'occhio Pulisic Lo risolve lui Si si Lo risolve lui Guarda Guarda come lo risolve lui Il buffo Lo risolve Vaffanculo Te Pulisic Il luccone Solo applausi Per il luccone Applausi Per il luccone Mamma mia Che giocatore Che giocatore Sontuoso Una volta era fortissimo Il Chelsea La palla Che succede Eh vabbè Il gol della niente Il gol della niente Che giocatori di merda Che siete Fate schifo Al cazzo Fate Ma vai a fare In culo Chi è Lukaku Chi è sto È Lukaku Veramente È Lukaku Ma vaffanculo La caca Mi ha fatto gol Tira Tira Dio cane Tira Sì Non ci credo No no Ancora Lukaku No Non ci credo No Ancora Lukaku No Non ci posso credere Doppietta di Lukaku Non vivo Non vivo Non è possibile No Lukaku no Lukaku l'hanno messo in campo Solo per tirare Sì Madonna Il winterone Mi spiace tantissimo Perdere contro il Chelsea Non è giusto Per come hanno giocato loro Non è giusto Ci vediamo giovedì cari Buonasera Buonasera E Alla prossima Mi spiace tantissimo Non è piaciuto Grazie a tutti La prossima La prossima La prossima La prossima Grazie.